Buonasera a tutti cari amici, ben ritrovati in questo spazio in mia compagnia e in compagnia delle Sibille, immancabili amiche di una vita e del nostro appuntamento del martedì alle 19. Ben ritrovati, sono lieta di avervi qui con me e del fatto che insomma se sceglierete di trascorrere un po' di tempo con me, per me è comunque un buon segno, mettiamola così. Allora amici, vi spiego un pochino come ci muoviamo durante la diretta, quindi io sono qui a disposizione per circa una mezz'ora di tempo per darvi una risposta. Spero che si fosse sentito tutto quello che ho detto perché, o che si sia sentito, che si sentisse, come si dirà questo congiuntivo, non lo so, però mi sono resa conto che ero sul muto, spero che abbia registrato lo stesso. Comunque vi facevo i saluti, vi facevo il comitato di benvenuto alla diretta con le Sibille, martedì alle 19 come sempre, l'immancabile appuntamento. Allora, come si procede? Ecco, ero arrivata a questo punto. Si procede che mi scriverete una domanda nel commento della diretta dove metterete il vostro nome e la vostra data di nascita. La domanda deve essere formulata in modo chiaro su un argomento preciso e mirato, quindi niente domande generiche alle quali diventa laborioso e anche difficile dare una risposta articolata e precisa, ok? Quindi se ci tenete ad avere una risposta attendibile, che entri nei dettagli e che vi aiuti effettivamente anticipando gli eventi, dovete essere precisi nella domanda. Quindi ovviamente la domanda formulata con i vostri dati e se riguarda anche un'altra persona dovete mettere anche i dati dell'altra persona, quindi il nome, la data di nascita della persona per cui state chiedendo. Quindi mi raccomando, questo è importante. Allora, detto questo, vi invito ovviamente ad avere pazienza nel momento in cui mettete la domanda, ad attendere qui nella diretta di essere chiamati per ricevere la risposta. È importante perché appena viene menzionato il vostro nome utente vi chiedo appunto gentilmente di darmi conferma di essere presenti, così che io proceda nel darvi la risposta. Diversamente passerò a un'altra domanda, ma quel tempo ovviamente è perso, quindi è importante che siate pronti. E poi vedo che ci sono dei commenti che arrivano da Facebook. Per cortesia, gentilmente, amici di Facebook, dovete fare un passaggio prima di cominciare a comunicare, perché questo è quello che si vede, cioè dati o scritte, ma non il nome utente. Quindi amici di Facebook che vi siete collegati alla diretta tramite i video di Facebook, tornate nella pagina del gruppo, che tra l'altro tutti gli amici, anche quelli che si collegano dai canali YouTube, sono ben accetti e invitati a fare richiesta di partecipazione al gruppo. Quindi se avete un account Facebook cercate il gruppo Radionica, Radiestesia, Tarologia ed Ermetismo e chiedete di partecipare, sarete sicuramente accontentati. All'interno del gruppo tra l'altro condividiamo moltissimo materiale sia di radionica ma anche altri video e informazioni, materiale che abbiamo condiviso nell'arco del tempo. Bene, quindi allora c'è questa persona che mi scrive, mi legge, sì, ti leggo, la leggo, giustamente per corrispondere a lei che mi è stato dato. Gentilmente però, amica, amico di Facebook, devi uscire dalla diretta, entrare nella pagina del gruppo, andare nel post che invitava alla partecipazione alla diretta, ok? E devi linkare cioè cliccare il link www.streamyard.com/Facebook. Questo passaggio serve a dare l'autorizzazione a StreamYard, che è la piattaforma da cui trasmetto le dirette, di ricevere appunto da Facebook il nome dell'account. Quindi questa autorizzazione è importante per me, altrimenti devo passare oltre, non posso rispondere non vedendo chi è il nome utente, anche se me lo scrivete nel testo, preferisco soddisfare persone che hanno fatto questo passaggio. Quindi per favore, gentilmente, uscite dalla diretta, andate nel gruppo, cliccate il link che trovate nel post che invita alla partecipazione della diretta, vi si apre una seconda pagina di conferma, date quindi una conferma sul link,
clicca qui per confermare è semplice. Fatto questo, chiudete e tornate nella diretta come avete fatto per raggiungermi qui. Bene, detto questo, anche di avere fede, aspettate perché risponderò sempre a tutti, anche se non nell'arco della stessa diretta, perché il tempo che abbiamo a nostra disposizione è comunque un tempo che a un certo punto ha una fine, quindi a volte restano in sospeso delle domande, ma vi ricordo che ogni martedì alle 19 sono con voi per darvi una risposta. No, continuo a non vedere il nome, quindi bisogna ripetere i passaggi, evidentemente non sono stati fatti correttamente. Allora, vediamo un pochettino intanto quali sono le domande che sono state fatte. Intanto saluto tutti gli amici che già si sono collegati perché effettivamente compaiono svariati saluti, quindi ricambio con grande affetto. Ebbene, direi di cominciare. Allora, vediamo un pochino. Sì, Salvatore Di Lorenzo, vediamo un po', Salvatore, che però dice mi chiamo Pina, sono Pina da Napoli. Allora, intanto, cioè Pina che usa l'account di Salvatore, ci sei? Così che vediamo un pochettino di... vediamo di cominciare a rispondere. Allora, la signora Pina da Napoli? Benissimo, sì, ok. Allora, buonasera, sono Pina da Napoli, 16 luglio del 69. Potrei sapere se Maria della Vergine... Ho bisogno della data di nascita di Maria della Vergine, perché se no Maria della Vergine probabilmente ce ne saranno 100.000 in Italia e quindi è una scia energetica troppo labile, anche se è agganciata a te. Se per favore, Pina, mi aggiungi la data, ok? Io nel frattempo procedo ad un'altra domanda e così diamo il tempo, insomma, necessario per te di scrivere la data. Vediamo, Claudia, Claudia, ci sei? Se ci sei, gentilmente dammi una conferma, così rispondo, procedo con la risposta. Claudia? Ok, Claudia ha risposto che c'è, benissimo. Quindi 11 giugno del 72, Walter 18 febbraio del 70, cosa prova per me? Grazie, benissimo. Allora vediamo che sentimenti prova Walter nei confronti di Claudia. Quindi ci concentriamo sull'interpretazione legata al piano emotivo, quindi sentimentale, e vediamo Walter nei confronti di Claudia. Ok. Ma allora è è un taglio un po' particolare perché dà comunque l'idea di una persona che calcola bene la sua convenienza e il suo interesse. Quindi diciamo che Walter è una persona che a qualche livello si è costruita da sola e sicuramente sa il fatto suo, sa come prendere le decisioni anche da una prospettiva pragmatica. Però l'Imeneo è come se stesse valutando un impegno, ci sta pensando. Vediamo un po'. Ma senti, io ti chiederei per favore se puoi integrarmi un paio di informazioni. Da quanto tempo vi frequentate? Perché la linea del passato parla di un momento in cui, anche se questa persona si è riavvicinata a qualcuno, poi non ha comunque funzionato nonostante tutti i tentativi. Non vorrei, cioè qua bisogna capire se effettivamente è un riferimento a te o a un suo passato, perché ecco, vi conoscete da ragazzi, infatti, cioè si vede che è una vecchia conoscenza, si vede che avete preso strade diverse nel passato, ma a quanto pare non so se sia stato lui a fare il primo passo in qualche modo. Ora,
per me, c'è falsità, ladro, malinconia, denaro, quindi in ogni caso lui in questo momento, cioè, sembrerebbe una situazione dove siete in clandestinità, quindi vediamo un po'. Ah, è sposato, ah, infatti. Vedi, quando compare il ladro è un chiaro segno di un qualcosa che sta avvenendo, poi anche la falsità e il ladro, quindi è una situazione che viaggia di nascosto o dovete cogliere delle occasioni, o lui coglie delle occasioni per poterti vedere. Ti devo dire che, ehm, ecco, sul piano sentimentale non è che sta uscendo fuori qualcosa di veramente prettamente sentimentale, sembra più che lui viva questa situazione con qualche apprensione, ma, come se ci fosse però un legame di convenienza con la persona con cui lui sta e forse è questo che abbiamo visto valutare all'inizio. Quindi mercante Imeneo sta pensando sicuramente a qualcosa, ma qualcosa che riguarda il suo matrimonio, gli conviene, non gli conviene, fare qualche ufficiale anche nella tua direzione, quindi attenzione perché comunque la linea del presente non lo sposta più in là rispetto a una relazione clandestina, anche se non la vive proprio, come dire, con allegria e spensieratezza, come se nulla fosse, però tuttavia, non è nemmeno non sono carte nemmeno di un coinvolgimento sentimentale importantissimo al punto da fargli fare una scelta, okay, quindi lui non è contento di nascondersi, ma di fatto è quello che fa perché al momento è conveniente così. Nel prossimo periodo, comunque devi fare un po' attenzione perché la carta del sacerdote è una carta di distacco. Ora, è chiaro che lui, forse non dico che si vuole prendere del tempo, ma, effettivamente vuole fare le cose giuste o cerca di fare la cosa più giusta, però c'è questa freddezza che si vede. Quindi se ultimamente lo hai visto un po' strano, potrebbe essere che abbia cercato in qualche modo ehm, sì, di recuperare un qualcosa, di cercare di fare le cose giuste. Si vede che però ha il pensiero e avrà ancora il pensiero nei tuoi confronti, però non lo so se vedo tutto questo slancio. Tutto sommato nella chiusura si vede ancora delle occasioni dove lui è disponibile nei tuoi confronti, ma può anche essere che, questa carta raffiguri un figlio per il quale lui sente una forma di lealtà, come se, delle decisioni che lui prenderà in futuro comunque riguardano il figlio, o diversamente è possibile che stiano dicendo che comunque resterà sempre disponibile nei tuoi confronti se avrai bisogno di lui. Però anche qui non è che ci muove in là, in quello che può essere poi chiaro, magari a te interessa o non ti interessa che costruisca qualcosa con te, ecco, quindi io, ehm, interpreto, partendo dal presupposto che magari, visto che mi stai chiedendo che sentimento ha nei tuoi confronti, in fondo la cosa ti tocca. Quindi, cioè si vede che è disponibile, si vede che vuole, che il vostro rapporto continui, però ecco, ci sono delle grosse cose da mettere a posto, è come se lui stesse cercando di razionalizzare anche il da farsi eventualmente. Però però io non lo vedo portare tanto avanti la cosa ancora, quindi, non è contento, ma è, sopraffatto da quelle che sono le sue responsabilità e, boh, non lo so, non credo, cioè se la tua domanda, legata ai sentimenti di lui è, per capire come porterà avanti la cosa con te, io non credo che la porterà avanti. Mi dispiace Claudia. Mh. Okay, benissimo. Vediamo un pochettino di rispondere a un'altra domanda. Vediamo un pochino. Prego, prego, ovviamente, alla prossima. Allora, vediamo un pochettino quali altre domande sono state poste, a chi posso rispondere, vediamo un pochino. Quindi
Ah, no, avevo detto alla signora Pina di scrivermi la data di quella persona, di quella Maria della Vergine, che se no poi diventava un po' troppo. Ecco, allora la data mi è stata scritta. Chiedo a Pina se c'è, però. Per favore, Pina, mi dai un riscontro, mi dici se ci sei? Quindi, mentre attendo la signora Pina, ho letto il commento di Massimo, grazie Massimo, troppo carino. Magari, chi lo sa. Intanto grazie anche del pensiero, come se avessimo accettato il Marietto io, grazie di cuore. Allora, vediamo un po' di andare a ripescare il commento della Pina, eccolo qua. Allora, Pina da Napoli, 16 luglio del 69, potrei sapere se Maria, di cui ha messo più sotto la data che ora mi vado a rileggere, 28 agosto del 70, prova invidia, gelosia nei miei riguardi oppure mia impressione. Cosa prova nei miei riguardi? Ok, allora vediamo quindi se Maria del 28 agosto del 70 nei confronti di Pina o che sentimenti prova, ecco, che tipo di. Ma hai un fratello? Perché potrebbe anche essere interessata al fratello o comunque a una persona a te vicina. Però sì, però sì, perché queste sono le prime carte che vengono di Maria, questa addirittura la seconda riga, quindi non è una tua impressione. Non è una tua impressione. Lo è stata sicuramente tanto, anche in passato, probabilmente per un qualcosa legato a delle tue qualità, delle tue capacità, di cui in qualche modo si è ingelosita, ma anche qualche amicizia che ti possa essere che si possa essere avvicinata a te anche nel passato. Quindi comunque deve essersi intromessa anche portando, causando bisticci, riferendo delle cose false, quindi bisogna un po' capire, ma di sicuro non sbagli nel pensare che c'è qualche cosa che non va, in questa amica nei tuoi confronti, non in lei in generale, non facciamo nessuna valutazione di merito, ma sicuramente, è gelosa, è come se, fosse è sempre pronta ad attendersi che capiti qualcosa o che ti capiti qualcosa. Quindi la vedo proprio, non un'amica leale, Quindi, signora Pina è una persona che farebbe bene a frequentare il meno possibile, almeno fino a quando qua si vede che sembra che poi si dirigerà o rivolgerà le sue attenzioni altrove, quindi secondo me questo potrebbe riportare un po' una collaborazione un po' più positiva, quindi un affetto. Diciamo che probabilmente è una persona che lo è proprio di carattere, no? Un po' gelosa di qualcun altro che sembra o avere qualcosina in più o qualche carattere, qualche aspetto caratteriale che reputa migliore del proprio. Quindi secondo me nel momento in cui dirotterà le attenzioni altrove potrebbe tornare un pochettino il sereno anche fra voi e un affetto un po' più autentico nei suoi confronti, Pina. Nell'esito, io non so questa amica quanto resterà, è un'amica di lunga data, di vecchio corso, quindi non è proprio una nuova amicizia questa signora Maria. Ma non so quanto resterete ancora in contatto, anche se c'è quel recupero, però arriva, c'è un qualcosa che capiterà a ridosso di una brutta notizia poi in futuro, quindi va bene. Rispondiamo a un'altra domanda, vediamo un pochettino se ci sono domande secondo i requisiti che chiedo, vediamo un pochettino. Allora,
Sì, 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 che copia in tutto, sì, prende ispirazione sicuramente. Allora, ho in mente ma, io risponderei anche a FT, ma non ho capito la domanda. Quindi ah, eccola poi scritta sotto. Vediamo un po'. FT, ci sei? Dammi una conferma per favore. Buonasera Hilde, ho 2 sogni da realizzare, secondo le tue carte li realizzerò, grazie. Secondo me è meglio se ti concentri su uno dei 2 e mi dai anche un po' indicazione se è un aspetto lavorativo o qualche altra cosa, perché è troppo generica, ho spiegato che è difficile, anche perché se non so dirti poi se quale delle 2 quella che si realizza e eventualmente quella no, quella per cui ci saranno ritardi, se i ritardi saranno per entrambe o se si realizzano è difficile, preferisco che vi concentriate su un argomento alla volta. Quindi non mancherò di risponderti in futuro appena sarai più precisa nello scrivere. Allora, vediamo un pochettino qualche altra domanda. Vorrei rispondere a un amico di Facebook per poter, come dire, incentivare anche la partecipazione dal gruppo, però tutti quelli che si collegano da Facebook non hanno fatto il passaggio che richiedo, quindi mi diventa un po' difficile. Allora, quindi gentilmente, amici di Facebook, provo a rispiegarlo, dovete uscire dalla diretta a cui state partecipando, quindi sempre restando su Facebook dovete tornare nella pagina del gruppo. Una volta che avete ritrovato il post che annuncia la diretta, dovete cliccare sul link www.streamyard.com/Facebook. Cliccando questo link si apre un'altra finestra che richiede una seconda autorizzazione, cioè una conferma all'autorizzazione. Confermi di voler veramente, ecco, fate questo. Una volta che avete cliccato anche su questa conferma potrete chiudere la pagina, tornare nel gruppo, dal gruppo ripartire dentro la diretta. Ok? Quindi è importante questa sequenza di passaggi proprio perché si porti dietro il vostro account. Ok? Allora, vediamo un pochettino di rispondere allora a questo punto. Ma ho visto che FT ha aggiunto lavorativo, neurologia. Ah, numerologia, sì, neurologia, devo mettere un paio di occhiali. Allora, numerologia, quindi vediamo se FT ha messo la sua data. Eccola qua. Quindi, ma FT il tuo nome? No. Allora, amici, così perdo un mare di tempo, dovete mettere il vostro nome, la vostra data di nascita, una domanda formulata in modo chiaro su un argomento espresso bene, se l'argomento riguarda un'altra persona, anche il nome e la data di nascita dell'altra persona, ok? Altrimenti vi devo rincorrere per avere quello che in 3 secondi scrivete da soli. Quindi FT, per favore, questa volta rispondo a qualcun altro, la prossima diretta ricordati che ho bisogno di queste cose, perché lo dico sempre a tutti gli inizi. Allora, vediamo se c'è Noemi. Vediamo se c'è Noemi. All'inizio delle dirette vi do sempre le spiegazioni di quello che mi occorre, ok? Oh, Teresa, sì, ora ti leggo. Brava, hai visto? È andata bene. Oh, benissimo. Allora, per favore spiegate voi agli amici che arrivano da Facebook i passaggi da fare perché continuano a raggiungerci, ma non si portano dietro il nome account. Quindi, per favore, fate i passaggi che ho spiegato poco fa. Allora, vediamo un po', quindi ehm, vediamo un po'. Ehm, ecco no, non posso togliere il volume, ma quindi ehm, a chi rispondo? Ecco, mancando la regia, devo fare tutto da sola. Vediamo un po'. Vabbè, Noemi, Noemi ci sei? Allora,
Presente, benissimo, Noemi è presente. Vorrei sapere, Lorenzo, che intenzioni ha nei miei confronti. Io, Noemi, 6 dicembre 2001, lui, Lorenzo, 19 marzo 2000. Ok, allora vediamo che intenzioni ha Lorenzo nei confronti di Noemi. Allora, denaro morte, ma ci sono in corso dei cambiamenti su quello che sono le intenzioni di Lorenzo, potrebbero essere collegati a questioni proprio economiche oppure mm, non lo so, da quanto mi dici per favore da quanto tempo va avanti questo rapporto, anche se siete giovanissimi, però spesso la carta del denaro parla anche proprio di storie che si trascinano nel tempo, quindi mm. Ma allora Noemi, non lo so, sai, a me devi fare attenzione, se lui ha avuto una ragazza prima di te, un'altra persona, prima di avere questa relazione, questo rapporto con te, ehm, io lo vedo con la testa da un'altra parte, quindi vedi che effettivamente raccontano che la relazione si è chiusa, c'è proprio il vedovo o comunque quello che era è nato già portando delle crisi, portando delle paure, portando delle quindi, è come se fosse nato e morto. Non quindi nel passato c'è una situazione che però, nonostante le incomprensioni, nonostante anche probabilmente le discussioni che avete avuto, è rimasto una specie di ricordo bello, positivo della persona, okay? Ora però se io guardo lui, lo vedo come una persona. Quindi c'è un'altra persona nella sua vita in questo momento e quindi ti devo dire che, non è che abbia veramente delle intenzioni anche qua allegria deliranti artista, cioè è una linea che proprio evidenzia un'incoerenza del suo pensiero, ma è come se fosse in ballo tra un bisogno di sentire che da parte tua ci sia ancora qualcosa e quindi un qualcosa che deve anche provare a se stesso e l'altro lato anche proprio di riprendere, riallacciare il flirt, il corteggiamento, però non c'è una vera intenzione, è come se fosse più una risposta di un malessere che vive comunque nel presente, perché c'è un'altra persona, ma non è felice con questa persona. Però ti posso dire che anche il fatto che lui, a qualche livello, voglia riprendere i contatti, non è comunque non ha ancora le idee chiare su cosa vuole veramente. Sicuramente al momento è egoista, nel senso è più per sé che per te, però nel prossimo periodo è possibile che si lanci un po' di più. Quindi potrebbe riprendere con maggiore intensità un vero e proprio corteggiamento. Però, mm, non lo so, sembra più che prenda poi la piega dell'amicizia, eh. Quindi cosa vuole da te? Beh, esserci, essere ricordato, essere complimentato, uhm, sapere che ci sei, pensare di poter coltivare un qualcosa, un piano B, però non credo che abbia un'intenzione veramente di arrivare da qualche parte, e nell'esito la cosa sembra che debba trasformarsi in un'amicizia, quindi non lo so, se hai altro tra le mani mi concentrerei su altro, Ok, benissimo. Allora, intanto ci tengo a salutare le tante persone che si sono collegate nel frattempo. Prego, prego Noemi.
Vedo che ci sono anche vecchie amicizie, nuovi contatti. Vediamo, provo a rispondere ancora anche a questa nuova, perché mi piace dare a tutti la possibilità di, come dire, avere almeno una volta una risposta durante una diretta. Vi ricordo comunque che sono sempre presente e disponibile anche per i colloqui privati, quindi non tardate a contattarmi. Ah, ecco, io non ho neanche fatto partire il banner con riferimento del numero, quindi contattatemi. Ok, ma dove ti dobbiamo contattare? Ecco, contattatemi qui se desiderate avere un colloquio privato, così scrivetemi tramite Telegram o WhatsApp, vi darò i riferimenti di come fare. Ma vediamo un pochettino. Teresa che mi chiede per questo gatto. Teresa, gentilmente mi devi dare il nome del gatto e la tua data di nascita. Ho bisogno che mi mettiate il vostro nome, la vostra data di nascita, la domanda formulata in modo chiaro. Se il gatto ha un nome, mettimi anche il suo nome. Se hai un'età, non pretendo la data di nascita del gatto, perché capisco che possa diventare complicato, ma ho bisogno anche di questo, va bene? Quindi delle scie energetiche. Quindi mi raccomando, vediamo un pochettino se Teresa mi risponde. Oh, effettivamente vedo che l'ha riformulata completa, brava. Allora, quindi un attimo che mi scappano via Ima, il nome del gatto, 24 luglio 2016, il gatto. Quindi ok, e Teresa 3 maggio 62. Benissimo, allora Teresa 3 maggio 62, il gatto si chiama Ima 24. Addirittura proprio abbiamo la data di nascita del gatto. Oh, che bello, che bellezza, va bene. Vediamo un po', quindi la situazione del tuo gatto si sistema. Ok, non sta bene? Che cos'ha? Vediamo un po'. C'entra qualcosa forse un ragazzo, non so se hai un figlio, se hai qualcuno che magari sta cercando anche delle soluzioni. Guarda, manco parlare di gatto, che è comparso il gatto nella linea del presente, le sibille sono straordinarie. È vero che è la carta della falsità, ma noi stiamo chiedendo del gatto e loro ci presentano il gatto, è bellissimo. Poi come si fa a non amare le sibille, veramente? Allora, ma alla lunga sì, ma è in uno stato critico in questo momento. È come se fosse sotto attacco, però credo che l'attacco non sia al gatto, sia un qualcosa che il gatto recepisce, ma arriva da fuori, rivolto alla famiglia. Quindi è un momento, sì, dove probabilmente percepisce delle tensioni o non si sente più al sicuro, potrebbe anche essere questo, eh. Quindi se ha una condizione, non lo so, o ha percepito un qualcosa nel gruppo, nel nucleo familiare, oppure non si sente più al sicuro, perché ci sono carte, questo dà anche l'idea dell'insicurezza, cioè il gatto è il gatto, per carità, ma è anche, sono anche tutti climi instabili o quindi bisogna probabilmente metterlo un po' più a suo agio e perché no, anche ripulire l'ambiente, perché probabilmente c'è un accumulo di energie che lui non riesce più a trasformare. Siccome i gatti sono straordinari, riescono a trasformare le energie negative di cui si nutrono, no? Loro proprio si nutrono e le trasformano. È un po' come quando, che ne so, le foglie trasformano l'ossigeno cioè tramite la clorofilla producono ossigeno, quindi l'anidride carbonica viene convertita. Il gatto converte quello che è negativo in positivo per le persone del proprio nucleo, ma lui non si sente più al sicuro. Quindi secondo me c'è semplicemente da cercare di capire un pochino che cosa sta effettivamente attraversando o se ci sono stati dei cambiamenti che lui non è riuscito a ben accettare. Quindi non so se è cambiato qualcosa nell'ambito della casa o qualcosa nell'ambito delle amicizie.
perché guarda che è molto sensibile questo gatto. Tuttavia nel futuro si riprende, cambierà, però quindi anche se ci saranno ancora dei momenti di nervosismo fra voi due, perché ti sembrerà che non ti capisca più e tu fai fatica a capirlo, quindi c'è proprio in realtà poi in futuro, guarda, quindi la situazione si sistema, ok? Anche questo, vedi, verranno adottate tutte le cose più appropriate per lui, quindi ritengo che la cosa rientrerà, questo problema si risolverà, Teresa. Però effettivamente ti capisco, qui c'è un qualcosa. Attenzione, a me dice che si è riavvicinato qualcuno a te nel tuo passato e lui da qua che non ha più digerito la situazione. Evidentemente chi si è avvicinato a te o lui lo percepisce come un pericolo, o percepisce un tradimento da parte tua. È molto sensibile questo gatto, Teresa? Bene. Allora, cari amici, io vi ringrazio tantissimo. Vi ricordo che sono disponibile sempre in privato e vi ricordo anche che la diretta con le Sibille e con la Hilde è nuovamente martedì alle 19, sempre su questi schermi. Quindi vi aspetto e vi ricordo appunto martedì alle 19. Mi raccomando, girate anche sui nostri canali YouTube, nel gruppo Facebook, ma anche sul nostro sito www.ilcapitano.intervista.org per ottenere, scaricare e applicare fin da subito l'immensa quantità di materiale gratuito che abbiamo divulgato nel corso degli anni. Bene, vi ringrazio tantissimo e vi ricordo allora martedì alle 19. Buona serata.